musica che bella strada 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 Merda di morti, di scazzo, della minchia, del pene eretto. Non ce la fai a che senta sembra. No, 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 no. Italia. Mi che rimagino. Mi che sei tutto il tempo alla fine Italia. Italia. E' un bel tiro del maestro che sto facendo. Pieni di mosca, di mosca. Ehi! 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 Stai con la mosca. Mi sce. Vado tu, vado tu! No, vado! No! Ti tiro questa? Eh, forse si. Prendi il guarino? E' un po' fioffatto cosa? Si. Si, forse è così. Ah, però così è storto. mi interessava la partenza forse no forse no forse no forse no di sotto sei di sotto sei di sotto sei eh essa merda hai pašu Ooooooh veste berlina Wooooooo C'è questo, lì? Non voglio mettere a stare la partenza Aiuto! Ti aiuto! Come ti chiami? Carpazia! Ciao Carpazia! Ti faccio il fotino? Ho la cannetta in mano! So io... So io... E mi chiedi? Ti aiuto! Nessun altro video... Ti aiuto!